sangue, perciò tutti rideranno. E se tristezza langue, scorderete i vostri affanni, per far sì che ogni giorno sia per voi di gioia d'oro. Visto avete Pulcinella, che per far sgombrare le vie con Belazzi e con Stornelli, suscitando l'allegria, hanno disposto vostra mente a sta maschera possente. Sentirete il nonno prima far la storia di famiglia, ed il padre in gentil rima far la storia dei suoi figli. Ogni mese sentirete, e son certo, poi vedrete le stagioni presentarsi tutte che con versi e con canzoni si vincerà strumenti, artisti ed orchestra, che ancor se piccola è di buon effetto, perché a seconda di ciascuno l'estro. Ora qui basta, a voi altro non dico, solo aggiungo buon divertimento. Attenti ancora, e solo questo aggiungo, signori miei, l'orchestra vi presenta. Archi, coristi, tenori, soprani, strumenti, un'arca di scienza in me troverete, fatta di prose, poesie e stornellate. Di questo prova me ne darò nell'orchestra della quale canterò. Né un Tito, né un Caruso a parti mesi si misurò, la mia orchestra sempre pronta al suo direttore, fa venire ora il suo valore. Bravo. Bravo. Bravo.
onoratissimi, a voi fin troppo è noto che il Carneval desideri divertimenti e onore. Padre sono io, di 12 figli, e ciascuno di loro ha 30 figlioli, sbaragliati come rosicigli e pur di viola. Io non so chi rassomiglino, chi è bianco, chi è verde, chi è rosso, chi è nero, e sono tutti, tutti immortali. Udite, udite, oh signori, se il nome di ciascun di loro sia uguale. A te, Gennaro. Bravo. Bravo, Pasquale. Io sono Gennaio, con una buona entratura. Sto in questione con i pecorai e a cacciarocchi a loro padroni. Loro col vento, io con il flusso. E a rete, me voglio l'arrosto. E sto Gennaio ancora, cane delle creature. Non le può campare un'ora. E ne vanto in sepoltura. Bravo! Petraio! A chi Petraio mi chiama? Sono Petraio corso corso! O meglio di tutti! Che fine debbono fare questi miei 28 giorni? E all'orto mio è andata la secca, e che era il mese di marzo, e di presti 4 giorni vado io con la mia baiocca e vi farò vedere il mese di febbraio. Florite colline, grigie rupi, spelonche romite, salutate quell'aure gradite che rimena l'amica stagione. Più non sode nell'alta foresta la tempesta che i giorni percuote, ma di canti e di armoniche note gode il giorno un dolcissimo suono. Marzo sono io con la mia zappetta, mangio porri e zappo alla digiuna. Il pecoraio questo mese aspetta per gettar casacche e pelliccioni, ma non vi fidate della mia formetta, perché vi faccio i quarti della luna. Non vi fidate del mio sorrisetto, perché vi farò venire il mal di petto. Marzo sono io, eppur non mi credete, sincerità in me non troverete. Vedetemi soltanto appena appena, quando morto sarò io, il ciel si rasserena. Ci vorrebbe del miglior vino un barile per salutar con brindisi l'aprile. Bravo.
primavera, mille fiori, a schiera, perché sorgano dai prati gli uccelletti a svolazzare. Gode Dio che l'ha creati, perché sorgano a cantare. Io sono la primavera, che rallegra ogni donzella, e do a vecchi e a pastori ogni orvita novella. Se ci fosse qualche donzelletta che si innamorasse del maggio mio, rispetti la primavera, che sono io. Il tuo fiore d'aspetto, il grado uccelletto che scherza tra l'erba e i fiori. Io sono aprile, col dolce dormire, gli uccelli a cantare e gli alberi a fiorire. Ogni uccello canta il suo versetto, a te maggio dono questo ravaglietto. Là dove le mille forme dell'ignoto pensiero del vero conte, il trepido affetto, l'uomo contempla ed ama. Ecco l'alba, il tramonto, il folgorio, ecco il sovar pievidar della terra, delle verdure, mentre vanno divini sguardi a scuoter di testa, seguendo il volo della bellezza vaga che non ha parole. Io sono maggio, conte reale, la mia corona è nata della compagnia. Filippo e Brasio furono i miei primi fiori. E io sono maggio, re dei signori. E sono maggio ancora, maggior di tutti gli armenti. Anche le donne e gli asini, portare allegramente. Invita le aspre e dure fatiche ai dolci premi l'agricoltore. Io sono Giugno col carro rotto e rotta me l'ha fatta la Maggese. Preghiamo il Dio che non piova in questo mese se non perdiamo la gaggia con tutte le spese.
l'estate aprica, con le splendide giornate, con le spighe tutte d'oro. Ogni campo par che dica: gli editori, su, venite, Dio per voi ci fecondò. Benedite, benedite chi per voi ci maturò. Luglio mi chiamo, pien di sudore, sono la gioia dei miei editori. Chi soffre il caldo nel mare si bagni, chi soffre il caldo non si mai si lagni. Io sono Luglio e con la mia sarrecchia miedo quando è piena la cicerchia. Dentro la pignata mi ci scarnecchio e con la punta della falce alzo la coperchia. E se ci trovo qualche donna vecchia, li troncherò la testa con la mia sarrecchia. E sono Luglio ancora, buoni editori, signori miei, non vi ammalate perché appresso porto il dottore. Rispettabilissimi signori, prima di dirvi lo scopo della mia presenza, permettetemi che qui mi presento. Io sono il famoso psichiatra otorinolaringoiatra, da voi tutti ben conosciuto. La mia fama è enorme. In un ramo richiamo la vostra attenzione, poiché le malattie da me studiate sono numerose e lo dimostrano le mie lauree e medaglie conquistate ad honorem et mustarellam et sbafandi. Ma la ristrettezza del tempo vero non mi permette di trattarle tutte come mia intenzione, e per non annoiarvi, o meglio per non scocciarvi,